Tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Oggi torno a parlare di Cardiocrinum giganteum perché è una pianta acquistata un po' di anni fa che è stata coltivata solo per curiosità per alcuni anni, vedendo crescere le sue foglie bellissime, e poi a un certo punto quest'anno ha cominciato a fiorire. Il video della fioritura lo metterò di sotto nel link, come anche quello della sua coltivazione di cui avevo parlato appunto di questa pianta. Oggi invece ho tagliato il fusto fiorifero che ha le sue capsule contenente i semi di questa pianta. Veramente guardate la lunghezza di questo fusto fiorifero. Ricordo che questa pianta può arrivare anche con i suoi fiori ad un'altezza di 3 metri, quindi veramente spettacolare in giardino. Quello che volevo fare oggi io è raccogliere i suoi semi attraverso le capsule, quindi vediamo subito come fare. Ricordo che se avete in giardino una pianta di Cardiocrinum giganteum, ce ne sono anche altre, un'altra specie e un'altra varietà del giganteum. Se avete questa pianta in giardino, ricordo che la moltiplicazione tramite semina fa sì che le piante raggiungano poi una situazione, una crescita ottimale per la fioritura dopo 6 o 7 anni. Quindi la moltiplicazione tramite semina è un'operazione veramente molto ma molto lunga. Può essere un po' immediato invece tramite i bulbilli che si trovano attaccati al bulbo principale di questa pianta che ha fiorito, che ormai è morto, quindi si sarà moltiplicato creando questi bulbi laterali. Questi bulbi possono fiorire dopo 3 anni, quindi è già un po' più facile la coltivazione, il raggiungimento appunto della fioritura di questa pianta è veramente spettacolare. Io però volevo provare a seminarla, volevo provare a fare diversi esperimenti con i semi, ovvero raccoglierli in queste buste di carta, questa è della carta, ritagli di carta di acquerello che non uso, di fogli principali tagliati a misura per poter dipingere. Questi invece sono dei piccoli ritagli che userò, visto che sono cartoncini molto robusti, con dello scotch di carta e col nome della pianta sopra, per raccogliermi un po' di questi semi. Quindi adesso ci avviciniamo, guardiamo bene come sono queste capsule, che sono veramente molto particolari, e vediamo come raccogliere i semi del Cardiocrinum giganteum. Non ci credevo più. Fino a qualche giorno fa queste capsule erano chiuse, ho detto probabilmente non riuscirà ad andare a seme. Invece guardate qui, queste capsule si sono aperte come se fossero esplose, mi ricordano un pochettino, non so se avete visto il film Alien, le uova di questi mostri alieni che si aprivano proprio in questo modo, facendo uscire questo nuovo essere vivente dall'interno. Ricordano molto queste uova. Allora, come potete vedere qua, io ho aperto una di queste capsule, adesso allontano un attimo queste che metterò qui, e già hanno rilasciato i suoi semi. Vedete che queste capsule sono piene di semi pronti a volar via con il vento. Credo che la dispersione dei semi in natura di questa pianta sia proprio ad opera del vento. Quindi cercherò di raccogliere un bel po' di semini. Guardate qui, ce n'è veramente una quantità industriale, guardate qua. Guardate, una sola capsula quanti semi riesce a produrre. Quindi questo mi dà l'opportunità di poter sperimentare con questi semi, perché una parte verranno raccolti nei miei cartoncini per una semina in vivaio, diciamo, in vaso, in una situazione protetta, sempre all'esterno, perché è una pianta che sopporta benissimo il gelo, quindi possiamo coltivarla tutto l'anno in esterno. E anche i suoi semi non so se abbiano bisogno, come per le piante carnivore che vivono in posti freddi, di una stratificazione invernale in frigo, non credo, quindi io farò diversi esperimenti. Allora, quindi un cartoncino lo userò per seminare in vaso e vedere che cosa spunterà poi la prossima primavera. Altri semi invece, cioè con una capsula, ragazzi, si riesce a ottenere una quantità di semi smisurata, veramente pazzesca. Peccato che ci vogliono 7 anni con la semina per ottenere una pianta adulta in grado di fiorire. Mi apro un'altra capsula, magari una di queste. Quindi svuoto un'altra capsula. Questi invece voglio provare a sistemarli
all'interno di un contenitore, sempre la mia busta naturalmente di carta, e sistemarli in frigo e seminarli poi la prossima primavera, direttamente quando non gela più, quindi in una situazione già abbastanza tiepida o calda. Quindi questi vado a inserirli all'interno della mia bustina, ce n'è veramente una marea incredibile. Spero che siano maturi questi semi, penso di sì, perché le capsule si sono aperte, quindi sono pronte per liberare i semi. Quindi io continuo a riempire, ok? Quindi queste qua andranno in frigorifero. Gli farò fare una stratificazione, poi magari li metterò in uno, li dividerò in 2 contenitori, perché troppo pressati all'interno secondo me possono crearsi delle muffe. Ecco che è tornato anche il picchio nero, che lo risento. Questi invece li seminerò in un altro modo, nel senso che farò in questo modo: questi qui li conservo senza stratificazione, li conserverò in una situazione più calda, quindi li porterò nel garage, che io ho un garage che è scaldato leggermente, quindi raggiunge una temperatura di 7 gradi, più o meno 5 gradi in inverno, dove ricovero i miei cactus. Quindi questi andranno in una situazione un po' più calda. Vedete che appena arriva un piccolo colpetto di vento questi semi qui partono e si disperdono. Voilà, andranno sistemati in una situazione un po' più calda e poi seminati anche questi in primavera. Così cercherò di capire che cosa succede a questa pianta nei diversi tipi di conservazione dei semi, anche se secondo me questi semi qui buttati anche per terra la prossima primavera potrebbero germinare. Questi sono esperimenti che mi faccio io per curiosità. Quindi degli esperimenti, proviamo a sperimentare, tanto qui di materiale per sperimentare ce n'è veramente tantissimo, mentre farò ancora un altro esperimento con questa capsula e questo gruppettino qua di semi, perché queste qua me le tengo magari così per adesso, senza distruggere tutto, perché altrimenti avrò una spropositata quantità di semi. Queste invece, insieme a questi semi, andrò a seminarli in un angolo del giardino, così, direttamente nella terra. Vediamo dove metterli e vediamo cosa succede se il prossimo anno troverò dei piccoli piantini di Cardiocrinum giganteum. Credo che una situazione nel mio giardino adatta per la crescita per far nascere i semi del Cardiocrinum giganteum sia proprio qui sotto il banano. Questo perché? Perché il banano questa primavera rinascerà, il sole arriverà da quella direzione, quindi questi semi potranno godere della luce del mattino che comincia a intiepidire la terra. Siccome il Cardiocrinum è una pianta da mezz'ombra, è bene che non sia esposta a un sole pieno tutto il giorno, quindi trattandosi di piantine sappiamo che comunque sono molto più delicate. Io qui ho già fatto un solco sotto il banano e quindi andrò a sistemare qui i miei semi in questa linea dritta, così il prossimo anno, quando cominceranno a spuntare, io vedrò queste piante tutte in sequenza dritta e saprò che saranno loro. Qui aggiungerò magari un cartellino come ho fatto col banano con scritto semina Cardiocrinum giganteum, in modo da ricordarmi anche quando lavoro con decespugliatore che questa zona qui è un po' off limit, perché c'è stata questa semina di Cardiocrinum. Quindi io cercherò di mettere un bel po' di semi e vediamo che cosa nascerà il prossimo anno. Poi se otterrò diverse piantine di Cardiocrinum, qui ad esempio vicino al mio paese fanno anche dei mercatini, se c'è l'occasione magari potrò fare un mercatino mettendo un banchetto con queste piante magari, o magari posso provare a metterle qua in giardino un po' sparse, perché comunque sono piante che colonizzano un 50 cm, vogliamo esagerare, 1 metro di diametro per 3 metri di altezza, però 1 metro di diametro in giardino qui di posto ce n'è per mettere un po' di piante e aspettare la loro fioritura.
Quindi io ho seminato una grande quantità di semi, li ricopro con un po' di terra, forse può sembrare che ne abbia messi veramente tanti con una capsula, però ricordiamoci che quando queste capsule cadono in natura rimangono qui e il mucchio di semi, a meno che non c'è vento, rimane qui. Poi naturalmente, come ho detto prima, qui è il vento che lavora nella dispersione di questi semi. Io voglio evitare di lasciarli disperdere dal vento, per il semplice fatto che non è una pianta qui endemica del posto del Piemonte, e quindi è bene non distribuire in natura piante che non appartengono a questo tipo di luogo. E quindi se vogliamo coltivare delle piante in giardino che arrivano da altri paesi, dobbiamo cercare di dare a loro uno spazio, evitando che si disperdano nell'ambiente, perché altrimenti colonizzano altri luoghi, altri posti del territorio dove viviamo. Ok, qui è stato fatto una semina, qualcuno l'ho lasciata anche un po' fuori dalla terra, vediamo, sono esperimenti così, visto che ho questi semi, sperimento e vediamo che cosa verrà fuori. Adesso le 3 bustine andranno sistemate in frigo, nel garage, e una quantità la seminerò nei vasettini con un po' di terriccio umido. Il Cardiocrinum giganteum gradisce un terriccio che sia fertile, che sia leggermente umido, senza ristagni eccessivi, ma solitamente le bulbose senza ristagni di acqua perché tendono a marcire, e che sia appunto un terreno drenato che lascia fluire l'acqua. Va bene anche aggiungere un pochettino di torba, può anche andare bene. Quindi preparerò un terriccio adatto per poter seminare questi semi, e poi li sistemerò nella serra all'esterno, che mi serve poi per seminare gli ortaggi il prossimo anno per il mio orto. Naturalmente questa operazione io non la farò vedere perché è una semina in vasetto, quindi come avete visto io l'ho già fatta qui. In vasetto è la stessa cosa, si prende un pugnettino di semi, si spargono sulla terra, gli si mette sopra un leggero strato di terriccio, e poi questi vasetti vengono messi con un sottovaso e bagnati attraverso il sottovaso in modo che assorbono l'acqua. In inverno, adesso arriverà la stagione fredda, quindi una volta che gli si dà l'acqua, mettiamo 2 volte al mese, se non ci sono queste giornate calde come quella di oggi che è stata veramente molto molto calda, possiamo bagnare queste piante 2 volte al mese, o comunque controlliamo di volta in volta il grado di umidità della terra senza eccessi, in modo da far arrivare i nostri semi nel periodo giusto per poter germogliare con delle buone temperature. Io direi invece di andare adesso su e vedere il contenitore che conteneva il bulbo, che secondo me è molto più interessante perché sono anch'io curioso di vedere quanti bulbi piccolini ha creato, e conserverò questi bulbi al momento in delle buste di nylon con della torba perché non ho il tempo per piantarli, e poi i prossimi giorni magari andrò a piantarli in giardino e troverò altri posti dove poter mettere questa pianta. Qualche posto un po' in semiombra c'è, vediamo che cosa succede. Andiamo a vedere però innanzitutto quanti ne ha creati di bulbi laterali, questo bulbo che ormai è fiorito ed è morto, e vediamo come sistemarli all'interno di buste di plastica legate appena, proprio per far circolare comunque l'aria e che non diventi un contenitore che può sviluppare delle muffe. Eccoci qua. Mi ha sorpreso il fatto di vedere questo fusto cavo, pensavo fosse pieno, invece il fusto fiorifero del Cardiocrinum è cavo, quindi dentro c'è tantissima acqua. Quando ho tagliato da qui è venuta giù tantissima acqua, quella che riempiva tutto il fusto fiorifero. Allora adesso andrò a svuotare qui e vediamo quanti bulbi e se ci sono dei nuovi bulbi di Cardiocrinum giganteum. Quindi adesso quello che c'è da fare è un bel lavorone. Vedete che quanta acqua ancora esce. Io farò così e andrò pian piano a rompere questa zolla cercando
i vari bulbi che dovrebbero trovarsi attaccati al bulbo principale. Molte radici. Qui sopra avevo messo della ghiaia. L'ideale sarebbe bagnare questa terra, tirar fuori il tutto magari bagnando proprio le radici per pulirle dalla terra. Ok, ho trovato un nuovo bulbo. Eccolo qui. E qui. Spero di non far danni. Lo potete vedere qui, vedete? Questo è il nuovo bulbo di Cardiocrinum giganteum. Meno male, ero convinto che questa terra si fosse bagnata troppo e quindi c'era una marcescenza in corso con tanto di perdita di nuovi bulbi, mentre invece no, per fortuna ce n'è un altro forse qua dietro. Quindi adesso con delicatezza, senza avere fretta, vado a scavare un po' qua sotto. Bisognerà staccarlo per conservarlo poi in un sacchetto fino alla nuova sistemazione. Ce n'è un altro anche qui, sono contento, meno male. Forse un altro anche qui. Bene bene. Potete vedere 1, 2, 3, 4, 5, meno male, 5 bulbi che fioriranno poi fra un 3 anni più o meno. Pulito tutto con acqua, quello che devo fare adesso è staccare i vari bulbi per conservarli nei sacchetti con la torba fino a quando non verranno piantati. Nel momento non ho il tempo, che comincia a fare anche freddo, quindi con un paio di cesoie taglio tutto ciò che c'è di vecchio per liberare i bulbi. Che sono veramente incastrati sotto le radici principali del bulbo che ha fiorito. Eccolo qua. Questo è un bulbo di Cardiocrinum giganteum da piantare in terra, in giardino, con il colletto a livello della terra, quindi così, non deve essere mai troppo profondo, sempre così, con il livello della terra qui, metterlo in giardino, semi ombra, terreno fertile ben drenato, e avremo una pianta di Cardiocrinum giganteum. Io procedo con lo staccare gli altri e ci vediamo dopo. Eccoci qua, comincia a fare un po' di freschino, quindi procedo veloce con questo video, mi avvicino solo il sacco di torba. Ed eccoci qua, quando abbiamo estratto i nostri bulbi, dividendoli dal bulbo principale che ha fiorito, che ormai è morto, avremo noi questi bulbi con le loro radici
che verranno piantati direttamente in terra, anche in stagione autunnale va bene, direttamente in terra, in vaso che sia un po' capiente, in terriccio che sia fertile, drenato, anche un po' leggermente sabbioso, anche con una percentuale di torba un po' all'interno, ma che sia soffice, ma soprattutto drenato, come un terreno un po' per tutti i bulbi che vogliono questo terreno, a parte la calla, un terreno che non tenga molto l'acqua, perché come pianta non sopporta molto i ristagni. Quindi quello che dovrò fare adesso è o andare in giardino e piantarli direttamente in terra, oppure quello che ho intenzione di fare è conservarli per qualche giorno, una settimana magari, all'interno di questi sacchi da congelatore, perché non ho il tempo di metterli in terra. Comincia a fare freddo, domani ricomincio a lavorare, quindi tra una cosa e l'altra non so se ce la farò. Il prossimo weekend magari li sistemerò poi direttamente in terra, chi in vaso, eccetera. Se prolunghiamo il periodo di conservazione all'interno dei sacchetti, possiamo anche usare una piccola dose di fungicida per evitare che appaiano muffe. Io quello che voglio fare adesso è inserire in questi sacchetti un po' di torba, per il semplice fatto che voglio mantenere le radici vive e non farle seccare fino alla prossima settimana, al prossimo weekend, quando deciderò poi di dare una sistemazione finale a queste piante. Adesso io qui ho bagnato completamente i miei guanti lavando questi bulbi, quindi vado a prendermi un paio di guanti asciutti, eccoli qua. Una fortuna averli trovati perché io sono molto disordinato e solitamente li ho in giro per il giardino i guanti, mentre fortunatamente li avevo posati lì e farò adesso questa operazione. Quindi i miei guanti. Ok, andiamo a inserire un po' di torba all'interno del nostro sacchetto, torba non bagnata ma neanche secca. Questa torba è stata acquistata da poco, quindi è leggermente umida. Ancora una mano di torba, poi vado a prendere il mio bulbo, lo sistemo all'interno con delicatezza, voilà. Mentre lo tengo vado a inserire ancora un po' di torba, abbasso un po' il sacchettino, poi lo lascio andare, tanto le radici sono sorrette dalla torba, e sotterro lievemente il bulbo. Inserisco anche 2 piccoli che ho qui, anche questo piccolino che andrà poi in un vasetto piccolo. Ma quanto è bello il giardinaggio, bellissimo. E ancora una mano di torba che copra anche quelli piccoli. Non chiudo, farò soltanto una piega in questo modo e conserverò così il mio sacchetto fino al prossimo weekend. Nel caso io devo prolungare, possiamo lasciarlo anche un po' aperto in modo da fare circolare un pochettino di aria. Volendo si possono conservare anche all'interno di cassette di plastica, quelle che ci danno con le verdure, con i vasi di fiori eccetera, riempito di torba, inseriti all'interno e messi in un posto non caldo, ma diciamo un cassone freddo, ad esempio una serra fredda, lì sarebbe ideale, cercando di guardarli ogni tanto per evitare la nascita di funghi e altre malattie appunto fungine. Quindi io proseguo con il mio lavoro di sistemazione dei bulbi. Poi qui la prossima primavera voglio fare un po' di cambiamenti. Qui c'è ancora un cactus che poi porterò in garage. Voglio fare un po' di cambiamenti perché sto facendo arrampicare qui questo glicine su dei fili che ho messo, adesso voi non so se potete vederli, dove appendere poi tutte le tillandsie la prossima primavera. Ho acquistato ancora altre piante di tillandsia online e degli esemplari molto particolari e non vedo l'ora di vederli fioriti. Vado a inserire anche uno piccolo, questo qui, gli metto le radici un po' a cerchio,
E poi il prossimo weekend questi bulbi troveranno una nuova sistemazione. Uno lo metterò magari anche in giardino, vediamo un po', così proverò la coltivazione in giardino. L'avevo già fatta anni fa, piantando un bulbo che mi era arrivato da un acquisto online in giardino, ma purtroppo le lumache se lo sono divorato. Questa pianta è molto appetibile alle lumache, quindi attenzione quando la mettiamo in giardino, facciamo una barriera, facciamo un qualcosa, perché le lumache tendono a divorarne completamente le foglie. Il mio si è salvato perché era in un vaso alto così da terra, sempre osservato attentamente, ho trovato una lumaca. Poi tra l'altro quest'anno con la siccità che c'è stata, il calore eccessivo, di lumache ce ne sono state poche. Ma facciamo attenzione che il Cardiochirinum giganteum è veramente molto appetibile alle lumache e ve lo fanno sparire nell'arco di qualche giorno, anche se è una pianta notevole. Quindi attenzione, io cerco di non usare la lumachina, e cerco di raccogliere a mano le lumache, le metto in un contenitore e poi le vado a buttare nel bosco. Non mi piace uccidere le lumache perché anche loro hanno diritto a stare nel mio giardino, logicamente sono un problema, però con un po' di costanza si riesce a tenere sotto controllo questo problema. E se le lumache vanno a mangiarsi 2 foglie di insalata, boh, vuol dire che quella pianta era anche per loro. Anche perché le sostanze chimiche in giardino non vanno mai bene, soprattutto la lumachina, perché avendo dei gatti che io faccio uscire da casa una volta al giorno, c'è il rischio veramente di portare poi il gatto dal veterinario con dei seri problemi. Quindi inserisco ancora questo. E poi anche quello lì all'interno. Ci vediamo tra un po' al lavoro finito. Eccomi qua con i miei bulbi, i nuovi bulbi di Cardiocrinum giganteum messi nei loro sacchetti. Adesso andrò in garage, gli darò una piega di questo tipo e li lascerò lì fino al prossimo weekend, quando andrò a piantarli direttamente in terra. Vediamo se farò un video anche dedicato sulla sistemazione in terra del bulbo di Cardiocrinum giganteum e magari anche quello della sistemazione in vaso. Dipenderà un attimino dal tempo che ho il prossimo weekend, spero di avere un po' di tempo a disposizione per fare un video con voi, per voi. E nel frattempo vi saluto e vi ricordo che metterò il link riferito alla fioritura del Cardiocrinum giganteum e anche alla sua coltivazione al di sotto di questo video. Adesso vado, mi ritiro perché fa un freddo veramente, comincia a fare un freddo veramente incredibile. In questi giorni siamo a più della metà di novembre e continua a fare un caldo abbastanza forte durante il giorno. Oggi è veramente da stare in maglietta e la sera invece arriva improvvisamente questo freddo intenso, quindi non ci dà l'opportunità di fare un passaggio tra una cosa e l'altra, quindi è immediato, una bastonata immediata di freddo. E quindi corro in casa, una bella doccia e poi un po' di relax, visto che domani si ricomincia a lavorare. Nel frattempo vi saluto, spero che questo video sia stato di aiuto. Se avete delle domande potete farle al di sotto del video, io poi vi risponderò. E ricordo che avevo intenzione di fare nella playlist aggiungere una rubrica sulla risposta delle domande che voi mi ponete. Vediamo, o risponderò direttamente sotto i video oppure farò una cosa di questo tipo. Dipende sempre dal tempo che ho per poter realizzare dei video. Adesso vi saluto, corro subito in casa, vado a sistemare queste piante e ci vediamo al prossimo appuntamento in giardino. Ciao ciao!